buona e rufetente. Ma non sempre le cose sono aiute per la buona maniera. Anzi, certe volte me l'hai vista nera nera. Poco tempo fa vedevo un'ami piuttosto ammuinata. Steva assettato solo solo in coppa non steccata. E pensando di fare una rasatella, voglio, bruciava una tarantella. Questo, che teneva ragazze per un capo, ma chiappa, e mi botta di mazzate! I poverelli, dopo tutte quelle botte, mi ritirava a casa con l'ossa mezzanotte! Ma sono fatto 3 mesi all'ospedale, e sono uscito poi! Ma che è trasuto carnevale! Oggi sono qui per annunciare alla popolazione questa grande, superba manifestazione che seppur non ha grandi pregi di sostanza, ammiratene tutti l'incomparabile possanza. Mo me ne venga da monte retorno, bianca da pette e nere da fu. I vengo da lontana, ma son che c'è cipocolese. E parlo come voi di questo paese. E tengo 4 difetti. Magna, veve, femmine lì. Le femmine mi piacciono assai. Pure, se spesso, mi fanno passare. E contento lo volesse fare, per non sentire quelli da loro. Ma poi, mi metto a pensare, e chissà quanta corna. E allora dico, figliole belle, non si fa festa a Pulcinella. E da stamattina che vai fuiendo, a tutta la gente si aiuta a vesendo. Per lunghe e per late, ma sono girate, senza che mi fosse un poco fermato. Sono uscito per sotto a Ruggiardeneglie, sempre suonando sto campanello. Sono arrivato per capo a balla, senza più voce e che non pare di palle. Sono salito per la montagna, fuiendo per quella campagna. E mentre mi trovavo per mezzo a una zona, ma vedi, comparì una bella guagliola. Ci siamo guardati e poi all'altra satta ci siamo nascosti a re da una frate. Ma si abbracciava, ma si stringeva che tutta la forza che quella poteva. Tutta nutratta, come una mina, ma sentono croc in mezzo a sterile. O santa le brate, quanta fatica! Ma fatta fa quella pezza di figa. E poi, alla fine, è avuta conclude che pure per fotte ci vuole la salute. Mo stengo qua e sono contento di mi trovare in mezzo a tutta sta gente e auguro a tutta sta compagnia di trascorrere il giorno in piena allegria. Lontano nacqui, sapete dove? In quel di Bergamo, oppure altrove. La vita inizia da burattino, ma ora da grande sono Arlecchino. In tutto il mondo sono famoso, tutti mi vedono allegro e focoso. Per il vestito sì variegato, son dalle donne il più ricercato. Con esse son sempre gentile, per ognuna ho un verso sottile. Sono cortese e molto galante, spesso mi cercano per amante. Pronto mi inchino al loro cospetto, ma evito quelle col doppio petto. Mai stanche domo io mi dispongo, fino agli estremi allor mi propongo. Avvinghio quei corpi con tanto ardore che mi trasmettono un dolce calore. Le mani frugano sotto i vestiti, vanno a cercare i luoghi proibiti.
solo si placa tutto il mio ardore quando la mano è sul nido d'amore. Sono le donne la vera passione, dentro di me la loro ossessione. Corso io per campare, che non ho voglia di lavorare. Le donne simili a una castagna, fuori son belle e dentro a magagna. Questa è la vita da uomo di mondo, sempre felice, sereno e gioconda. Sono Arlecchino, un po' birichino, come questo cavallino che mi ha distrutto tutto il pennacchino. Ma quando ho saputo della manifestazione, in me è scattata la tentazione. Io, più veloce di un colpo di vento, sono tornato felice e contento. Questo paese per me è un vero incanto. Qui mangio, bevo e poi scopo tanto. Tutto mi sembra un vero splendore. Dove la trovo una vita migliore? Dunque vi invito a fermarvi qui ed aspettare che sia lunedì. Ma ora Arlecchino voi tutti saluta e non scordate la maschera arguta. Passare i mesi con la compagnia in corpo metta a tutti allegria. O signore mie gentili e cortesimi signori, con non troppo adorno stile, ma con vero sincero ardore, questa maschera presento per darvi divertimento. Un'antica tradizione questa maschera tramanda, che con versi e con canzoni va giungendo in ogni landa, vita tanto ad ogni mese, come fosse un non cortese. Riso gaio fa buon sangue, perciò tutti rideranno, e se tristezza langue, scorderete i vostri affanni, per far sì che ogni giorno sia per voi gioia d'orno. Visto avete Pulcinella, che per far sgombrar le vie, con bei lazzi e con stornelli, suscitando l'allegria, hanno disposto vostra mente a sta maschera possente. Sentirete il nonno prima far la storia di famiglia, ed il padre in gentil rima far la storia dei suoi figli. Ogni mese sentirete, e son certo riderete. Poi vedrete le stagioni presentarsi tutte adorne, che con versi e con canzoni, sfoggiando le loro forme, vi diranno quanto vale questo nostro carnevale. Un direttore, fiero nell'aspetto, dirigerà strumenti, artisti ed orchestra, che ancor se piccola è di buon effetto, perché a seconda di ciascuno l'estro. Ora qui basta, a voi altro non dico, solo aggiungo buon divertimento. Attenti ancora, e solo questo aggiungo, signori miei, l'orchestra vi presento. Thank you.
son direttore antico, alto di fusto, un po' scarnito. Comando però con diligenza archi, coristi, tenori, soprani, strumenti. Un'arca di scienza mi troverete, fatta di prose, poesie e stornellate. Di questo prova ve ne darò nell'orchestra nella quale canterò. Né un Tito, né un Caruso a par di me si misurò. La mia orchestra, sempre pronta al suo direttore, farà vedere ora il suo valore. Vuole compagnia per rendere Gaia una serenata. Solo la Pisa è tutta melodia, anche se suona non accompagnata. Questo strumento è tutto a nostro vanto, se accendere sa gioie e sorrisi. Rallegrarvi vogliamo suonando insieme antichi motivetti. Vi prego di apprezzare i nostri intenti, anche se non siamo troppo perfetti. La chitarra è uno strumento, fa piacere a chi la sente, chi la suona dolcemente fa ben presto addormentare. Ho deciso prender moglie e prenderò una moglie racchia, purché tenga la chitarra e la sappia arpeggiar. Oh chitarra fortunata, saprò mai chi ti godrà? Piccolo di statura, ma grande di cervello, son suonator fin di chitarrella, e con uno strappo in sol ed un infa, diamo un saluto al carnevale. Nonno sono io, e ben mi vedete, dal capo ai piedi mi scorgete. Prima di venire alla conclusione, voglio spiegarvi la mia ragione. Erede di un ricco pesce-cane, frutto del cervello e della mano, scialacquai con furore denari e stabili sparsi al sole. Alla volta di Francia mi recai, col cuore ansante e il bastone in mano. La prima donna che accalappiai fu donna Susanna di Bulevai. E grazie a Dio e al mio valore misi al mondo un bel maschione. Gli fu posto il nome Cecco, perché nacque nerbuto e secco. A 100 anni ormai sono arrivato, la Santissima Trinità sia lodata. Mio figlio ben 12 ne ha procreati e a questo stimabile pubblico li ha presentati. Ma con ciò non crediate che morto io sia, perché al par di me è difficile che vi si arrivi. Pensate che donne, tabacco e vino mantengono il cuore mio sollevato più di prima. Signori garbatissimi, a voi fin troppo è noto il carnevale dei Sidri, divertimenti e onore. Padre sono io, di 12 figli, e ciascun di loro ha 30 figlioli, sbaragliati come la Sicilia e pur di viola. Io non so chi l'assomiglia, chi è bianco, chi è verde, chi è rosso, chi è nero, e sono tutti, tutti immortali. Udite, udite, oh signori, se il nome di ciascun di loro sia uguale. A te Gennaro! Io so Gennaio, con una buona entratura, sto in questione coi pecorai e cacciaracchi ai loro padroni. Loro col vento, io col riflusso. E arrete, arrete, ma mangio la rusta! E so Gennaio ancora, cade le creature,
non lo fa campare un'ora e le vanto in sepoltura. Ed io sono febbraio e febbre venga a chi febbraio mi chiama. Son febbraio corto corto, o meglio, o peggio di tutti. Che fine debbono fare questi miei 28 giorni se all'orto mio c'è andata la secca? Pregherò il mese di marzo che mi presti 4 giorni, vado io con la mia baiocca e vi farò vedere il mese di febbraio come fiocca! Quest'invernata quando finirà, fa tanto freddo appena appena a respirar, ci vuole con questo.